Cari amici della città del Crati TV che ci seguite su YouTube, continua la nostra carrellata di poeti latini, greci ed italiani. In questa fase parleremo di alcuni poeti italiani, il primo dei quali è Rocco Scotellaro. Di Rocco Scotellaro vorrei leggere una poesia. Ho perduto la schiavitù contadina, non mi farò più un bicchiere contendo, ho perduto la mia libertà. Città nel lungo esilio di silenzio, in un punto bianco dei boati, devo contare il mio tempo con le corse dei tram, devo disfare i miei bagagli chiusi, regolare il mio pianto, il mio sorriso. Addio, come addio, distese ginestre, spalle larghe dei boschi, che rompete la faccia azzurra del cielo, querce e cerri affratellati nel vento, pecore attorno al pastore che dorme, terra gialla e rapata, che se la donna che ha partorito e i fratelli miei e le case dove stanno e i sentieri dove vanno come rondini e le donne e mamma mia, addio, come posso dirvi addio? Ho perduto la mia libertà. Nella fiera di luglio, calda, che l'aria non faceva passare, appena le parole, due mercanti mi hanno comprato, uno trasse le lire e l'altro mi visitò. Ho perduto la schiavitù contadina dei cieli carichi, delle querce, della terra gialla e rapata. La città mi apparve la notte, dopo tutto un giorno che il treno aveva singhiozzato e non c'era la nostra luna. E non c'era la tavola nera della notte e i mondi si erano persi lungo la strada. Nell'universo della poesia contemporanea trattiamo oggi di un poeta che pochi conoscono, forse solo gli addetti ai lavori. Si tratta di Rocco Scotellaro, è nato a Tricarico, quindi quasi nostro corregionale se vogliamo, ed è nato nel 1923. Morirà a Portici nel 1953, quindi sono 30 anni. Sembra chissà quanto lunga la sua vita, ma si chiude nel breve spazio, appunto, di 30 anni. Egli, nella sua poesia, ha il potere di trasportarci in un mondo immaginario, quasi onirico, dove il sogno alla parte più importante, forse più importante della realtà, perché noi quando viviamo dobbiamo vivere attraverso il sogno, altrimenti la realtà ci fagocita. Pertanto questo giovane, nemmeno all'età di 20 anni, 22 anni, concepisce questo passaggio importante, cioè il sogno è fondamentale. I suoi versi sono arredati da parole ed elementi ormai fuori moda. No, avete notato, leggendolo magari, che egli appartiene al mondo rurale, vive nella sua Lucania, si sente lucano, però capisce i contrasti che ci sono nella sua regione e sembrano provenire da un altrove fiabesco. Solo chi ha frequentato questi luoghi, per esempio Matera, tra i primi luoghi che mi viene in mente, e Matera e il circondario di Matera sono veramente luoghi fiabeschi dove la vita trascorre in un'atmosfera che non ha tempo, si è cristallizzato il tempo e questo è bello, non c'è la frenesia della città, c'è semplicemente il raccoglimento della persona che vive al rintocco della campana di mezzogiorno o dell'Ave Maria la sera.
È questa la magia, appunto, dei versi di Rocco Scotellaro. Egli fa catapultare il lettore in un cerchio olfattivo reale e mai scontato. Suonano sempre le antiche zampogne. Le cotogne ammolliamo nella brace, ti porterò gli odori della terra. A questa atmosfera si affianca talvolta la forza cruda, veramente crudele se vogliamo, perché appartiene al mondo contadino. Il mondo contadino dovrebbe veramente essere esaltato, perché tutte le traversie della vita si vivono in questo mondo. Io non ho trovato la mia stella, non vuol dire se salto alla tarantella. Anche se la figura del padre ha una valenza alta nella sua poetica, è la figura materna che assume un significato malinconico, di conforto. Può definirsi come il perno su cui ruota la quotidianità, colei che rassicura, colei che dà una mano al figlio, colei che lo sa abbracciare, che sa lenire i suoi dolori. Mamma, scaccia codesti morti se senti la mia pena nei lamenti dei cani che non ti danno mai pace.